poesie e aforismi il l'onfo non va terca né gluisce e molto raramente varigatta ma quando soffia il bego abisce bisce sdilenca un poco e gniagio sarchipotto è frusco l'onfo è pieno di lupigna rafferia malversa e soffolenta se cionfi ti sbiduglia e t'arrupigna se l'ugri ti botalla e ti criventa eppure il vecchio l'onfo ammargelluto che pete e zuggia e fonca nei trombazzi fa la gigabusia fa gisbuto e quasi quasi il segno di sberdazzi gli affarferesti un nifo ma lui zuruto talloppa ti sbernecchia e tu l'accazzi e a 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.